livello di spagnolo alto traduca paolo vado a bere qualcosa fuori pablo escobar iniziamo bene il brano fa così ho mangiato un gelato che mi ha leccato i salmi ho mangiato un gelato che mi ha leccato venga venga e il cane dov'è? no ancora pure del cane gliel'ho detto è tranquillo l'ho fatto anche castrare ma signora io il cane non ho mica paura che mi culi eh ho paura che mi morda arrivederci ciao cosa cerchi in un uomo? dei peli? dei fottuti peli? siete più depilati di noi? ma ve ne rendete conto? scemi di merda pronto? buonasera signora sono lieto di comunicarle che ha vinto un viaggio per due persone a parigi no vabbè sono felicissima grazie con chi ci andrà? a con suo marito b b b b assolutamente b perché non parli? ah non mi rispondi? non rispondi? non rispondere? non rispondi? ma questo silenzio lo pagherai scusami tu che lavoro fai? la modella? la modella? ah si? ma si alta quando me come fai a fare la modella tesoro? come va Federica? come va Federica? come va? racquagliami racquagliami racquagli e la sua collega come lo prende? alla grande fate la fin da tutte tanto sappiamo che sopra siete truccate e vestite e sottociate il pigiama siamo tutte uguali io sono virgine non ho neanche mai visto un uomo in mutande attualmente sono arrivata a 400 Pina ciao Sandra ti volevo chiedere tu che sei sempre tante cose sai mica dove si trova il punto G? a Melano o l'angolo concorso a Buenos Aires? a Melano o l'angolo concorso a Buenos Aires a Melano o l'angolo concorso a Buenos Aires